Eccoci qua ragazzi, Croazia, Brasile, mi raccomando Sarà sofferenza, quindi speriamo bene e niente Forza Croazia, dai, è iniziata, vai Dai ragazzi, dai, crediamo in questa semifinale Possiamo raggiungerla Dai Dalic, crediamoci in questa di nuovo superimpresa, dai Bravo Kovacic Vai, fallaccio Bravo arbitro, mi piace Un arbitro inglese è meglio che per la sua Inghilterra in finale ci sia una grandissima Croazia, no? Passare all'Inghilterra, vero? Dalla Francia Diciamo la prima che non la sreggo, un'altra partita ai supplementari ai rigori Perché so già che oggi dovrò soffrire Soprattutto magari con vedere un Neymar che si tuffa in area di rigore E verrà fischiato il rigore E io uccido il direttore Aiuto Vinicius No, Livakovic! Livakovic in 14 tempi e mezzo è riuscito a tenerla 4 minuti sto già soffrendo Occhio! Oddio Livakovic, miracolo! Miracolo di Livakovic! Sti cazzo dei gufi dei commentatori Mandate a fanculo Occhio! Occhio! No! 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 Madonna mia Livakovic! Cosa cazzo stanno facendo questi dietro? Meno male fuorigioco Che cazzo stanno facendo? Ecco il Brasile che vuole il rigore Che non sapete come vincere Dai! Non rompe le palle Tanto era fuorigioco Ha sbagliato fuorigioco Vabbè ma... Sì vabbè ma non puoi... Se questo è il rigore io me ne vado Se questo è il rigore io me ne vado No! Se questo è il rigore vi date un mondiale Perché non può Stava guardando la palla Sta marcando l'uomo Il braccio è normale che stia aperto Dai! Per favore! Non hai dato quelli al... Cazzarola è tutto Ok fuorigioco E meno male 15 rigore a partita se no Erano 15 rigore a partita se questo era fallo Mamma mia Non mi sono cagato addosso Che brutta! Non ci credo! Cos'è Livakovic? Oh madonna mia Livakovic Sta facciamogli una statua a Zagabria Vorrei farvi sentire i miei battiti del cuore ragazzi Adesso siamo a 2000 battiti al secondo Eccola gufata! Sì Vakovic! Madonna mia ragazzi C'ho però questi qua che fanno il commento Li mandate in mona a voi o io? Perché non è possibile Ogni volta che la gufano Questi qua attaccano Il Brasile attacca È al momento della bamba Occhio! Mano dietro la schiena Mano dietro la schiena Mano dietro la schiena Occhio! No! Livakovic! Basta! Ragazzi sto soffrendo Manca 10 minuti Non ce la faccio Non ce la faccio Dobbiamo riuscire a segnare Non so come Dobbiamo riuscire a segnare No Livakovic! Tiela la Non... Tiela la fiche L'arbitro non fischia Resta giù! Finisce qua 0 a 0 Si va ai supplementari Ci vediamo fra un po' Non so come Non so quando Non so perché Io non ci arrivo Ma al 120esimo i rigori Vi prego segniamo Mamma mia Ok ragazzi Iniziano i supplementari Ho tanta paura Crediamoci A questo punto Crediamoci Forza Croazia Dai! No! Cosa ha fischiato? Livakovic giù! È morto Livakovic Un medico! No siamo sbilanciati Siamo sbilanciati Sempre fallo tattico Fallo tattico Fallo tattico Bravissimo! Spuzza il mio caviglio Petkovic contro 6 dei lori 5 Madonna mia Bellumero! Anna Perisic! No è Petkovic! No! Brozovic! Interpendetelo! Ma non puoi sbagliare Una cosa del genere Al 102esimo Attenzione Perisic minaccia Anthony Perisic minaccia Anthony Bravo Perisic Minaccerò col coltello In game Occhio No! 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 Porco! Ah! È ovvio che segnava Neymar No? A 20 secondi Nella fine del primo tempo Supplementare Non è finita ragazzi Ciao complimenti al Brasile Per aver vinto al mondiale Questo è il coso Sbagliato a Brozovic Finisce qui ragazzi Primo tempo supplementare Ci vediamo fra poco Ma porca di quella Pu! È iniziato il secondo tempo supplementare Sono un cazzi Un gol non lo faremo mai Non lo faremo mai Di cuore ragazzi Non so come Proviamo a portare ai rigori Dai! 10 minuti dalla fine Crediamoci Crediamoci Serve quel pareggio per andare ai rigori Dopo la vinciamo Ai rigori la vinciamo Ma dobbiamo uscire a pareggiarla prima Santo Sukar viene a noi Tutto il cuore croato Tutti i croati in questo momento Mani alte al cielo Tipo Sfera Genkidama di Dragon Ball Anche voi a casa ragazzi Anche se tanto vedrete il video In questo momento Il video Sarà già finita tutto Ma nel dubbio Alzate le mani al cielo Come Sfera Genkidama Vai! Bravo Peric Grandissima difesa su Neymar Pall'ha recuperata Dai ragazzi Il sangue croato Vice campione del mondo Forza Chiediamo fuori il sangue Non trasfusione Nel senso Tagli la chiesa solo Corri Orsic Crediamoci Siiii Petkovic Vamo Etwana Calma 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 Metto anche io la maglietta Come Petkovic Vaffanculo Siii Anzi Yada E vaffanculo Calma Calma E' ancora lunghissima Spero di essere stato a fuoco Se no vaffanculo Calma Per fortuna una volta La gufata dei telecronisti Ha portato bene Petkovic Non è un attaccante Tiè E adesso resistiamo Perché abbiamo più attaccanti Che altro Quindi ci abbiamo buoni Anche per ritirare i calci di rigore Calma Due minuti Più Quattro di recupero Minimo Maier ci prova Uh Uh Se segnava qua Mi spogliavo completamente nudo Ve lo dico Mi bannavano da youtube Ma mi spogliavo nudo Se segnava così E' finita Calci di rigore Ragazzi Come vada Orgoglio A questi croati Orgoglio A questa squadra Ragazzi Ci vediamo fra poco I calci di rigore E speriamo In Livakovic Dai Livakovic Eccoci qua ragazzi Allora In teoria Da quello che ho capito Batteremo Sotto la curva Brasiliana Infatti è così E iniziamo noi per primi Vlasic Primo rigorista Calmi Ci saranno tanti tagli Tra un rigore e l'altro Come l'ultima volta Comunque vada Ovviamente spero che vincano Per se no li uccido Orgoglioso di questi ragazzi Che ci hanno creduto Fino all'ultimo Contro il Brasile Se passiamo Finisce male per me Perché penso Mi spoglio nudo E mi sentite Fino a casa vostra Dai ragazzi Forza Vai Vlasic Vlasic contro Allison Sì Sì Bene Centrale Va benissimo Bene Ti so calma Mi raccomando Livakovic Come Gigio Come Gigio In finale del 2021 Agli europei Come Gigio E come l'altra volta Contro Rodrigo Dai Liva Ti prego Livakovic Come Gigio Come Gigio Prima che mi picca un infarto Aspettate mi metto più in qua Se no non mi avete detto Dai Livakovic Serve subito il miracolo Come Gigio Come Gigio Sì C'è Livakovic subito Calma Calma E ancora E ancora 0-0 per me E ancora 0-0 ragazzi Calma Ragazzi Livakovic per me Va a giocare in un top club Almeno a giugno Non dico adesso a gennaio Ma almeno a giugno Io spero di essere a fuoco Se no non me ne frega un cazzo In questo momento Maier Ti prego Maier Come Kiko Bernardeschi Come Bernardeschi Niente nel 2006 E nel 2021 Ho sofferto così tanto Con una nazione Dai Maier Come on piccolo Ancora centrale Di così non è riuscito a segnare Non è a parare scusatemi Calmi Serve di nuovo Gigio Livakovic Casemiro Casemiro Servirebbe quel Servi quel miracolo Serve quel miracolo Ragazzi Se glielo pari Gli metti una pressione Pazzesca Se glielo pari Gli metti una pressione Della Madonna Perché non possono più sbagliare Loro Ti prego Liva Dai Liva Come Gigio Come Gigio Nooo Avrei intuito Peccato Modric Capitano mio Capitano mio capitano Una nazione Te lo chiede Un popolo Te lo chiede Un pinguino Te lo chiede Ti prego Luca Ti prego Luca Calmo Tu sai reggere la pressione Modric Dai Luca Sì Sì Spiazzato Sì Luca Dvala Calma Serve quel miracolo Se adesso Livakovic segna E In teoria Se segna Scusate Se parla Livakovic Se segniamo In teoria dovrebbe essere finita Non sono sicuro Perché ho perso il conto Fatemi rivedere Se sbaglia Vanno a due errori Noi segniamo Sì Se Livakovic la parla E noi segniamo Abbiamo vinto Dai Livakovic Serve quel miracolo Come Ciccio Come Ciccio Come Ciccio Livakovic Ha fatto il saltello Ha fatto il saltello Praticamente alla Giorginio Vabbè Livakovic Va bene Dai Dai Sarà quello decisivo Quello che parerà Orsic L'orsetto Il mio orsetto Dai Orsic Ti prego Orsic Segnalo Dai Vai Orso Il mio orsetto Sì Angolatissimo E non può E non può Arrivarci Allis Anche se Intuito Calma Se Livakovic la para Siamo in semifinale Se Livakovic la para Andiamo in semifinale Ragazzi Se Livakovic la para Siamo in semifinale Mi ricoverano Ragazzi Mi sembra un medico Livakovic Contro Marchinhos Marchinhos Per tenere ancora vivo Il Brasile Livakovic Per mandare la Croazia In semifinale Come quattro anni fa Dove affronterà O Argentina O l'Olanda Io spero l'Olanda Potresti diventare L'eroe nazionale Come Gigio Come Gigio Quella volta Come Gigio Nel 2021 Come Gigio Palo a palo Siamo in semifinale Siamo in semifinale E baffanculo Sì E baffanculo Sì Sì Un medico Sì Ve l'ho detto io Quell'orgoglio Dei campioni del mondo Poteva passare Anche se l'avevo buffata Nella prediction Chi non l'ha vista Andata negli shorts A vedere che ho dato Vincente Il Brasile Va bene così ragazzi Vi saluto Vi ringrazio Noi ci vediamo In un prossimo video Che non so quando Non so come Non so perché Ci vediamo Appunto Nella semifinale Non so contro l'Argentina O contro l'Olanda Speriamo in una mega rissa Stasera Ripeto Non so quando Non so come Non so perché Vado a rivestirmi Perché ho già Praticamente febbre Ci vediamo In un prossimo video Seguitemi qua su Instagram Qui su YouTube O viceversa Non me lo ricordo Oh mio Dio Ciao in semifinale Oh il Lidacrop Ciao in semifinale Ciao in semifinale Ciao in semifinale Grazie.